allorquando l'estate comincia a mitigare le sue calure. Il sole, nelle sue 100 e più marce di fuoco, ha infiltrato i suoi raggi attraverso i più folti aggrovigli di verde. Ha finito col ritrovare anche i grappoli più nascosti. Nulla gli è potuto sfuggire, e da piedi ogni vite tutto è diventato nero di velluto. Tutto è maturo, deliziosamente profumato. Ed ecco convenire verso quelle frastagliate distese di pampini e tralce una gaia folla di campagnoli, varia per sesso, per colore di vesti, per età, ma uniformemente svelta ed è provvista di panieri e di roncole. Subito che il sole, a fare capolino all'orizzonte, polverizzando in oro i suoi tiepidi raggi, quella frotta multicolore si è già sperduta tra la verzura. Solo le vivaci tinte dei corpetti delle donne, le chiare giacche dei maschi rivelano la presenza degli allegri vendemmiatori. Festa di luci, d'armonia e di ricchezza in mezzo al verde morbido, quasi vaporoso, il quale gareggia con il tersissimo cielo cobalto. Così comincia nell'estremo lembo d'Italia la vendemmia, la tanto tipica e tradizionale raccolta del frutto di Bacco e il mosto che gocciola dagli acini compressi tra la pesante massa di grappoli. Ed un odore acuto e dolciastro tiene pregna l'aria del vigneto al palmeto, giungendo alle nari e gradita esuberanza dell'ottima raccolta. Say that the night is a bunch of bones of light, and if everything shines for the rest of the night, oh, it'll be just another night. Another night with you. Summer hips on.